Donc je passe maintenant la parole a Luca Matrone. Ora cedo subito il microfono a Luca Matrone, Global Head Energy Utilities, divisione Corporate Investment Banking, Gruppo Intesa San Paolo, che ci presenterà i settori che stanno attraversando la crescita, diciamo, maggiore, e ci presenterà ovviamente i servizi che una banca come la sua è in grado di offrire. Ringrazio intanto l'Avvocato Romano, ringrazio i RIFI, ringrazio i colleghi che devo dire hanno organizzato un evento fantastico, molto interessante, con spunti e temi di notevole interesse. Riprendendo un po' i temi discussi dai miei precedenti relatori, di fatto diciamo ci muoviamo in un contesto che è quello definito dall'Unione Europea, che come tutti sappiamo, più volte detto, ha come obiettivi quelli della decarbonizzazione, della sicurezza energetica, dell'incremento della competizione, e che poi diciamo tende all'unione dei mercati dell'energia. Allora, in questo contesto siamo di fronte ad un cambiamento epocale, se vogliamo, del mercato dell'energia, delle trasformazioni epocali che vedono la nascita di nuovi modelli di business. Si parlava chiaramente prima di transizione energetica che vuol dire energia distribuita, vuol dire crescita delle rinnovabili e quindi esigenza diciamo di flessibilità delle reti, perché chiaramente diciamo lo sviluppo delle rinnovabili vuol dire sviluppo di eolico e di fotovoltaico, che sono delle fonti non programmabili, e quindi questo porta poi all'esigenza di rendere le reti flessibili. Conseguenza di ciò è quindi poi lo sviluppo di servizi diciamo di gestione della domanda, no? Quindi demand side response, e soprattutto per esempio in Francia c'è una spinta anche a favorire la costituzione di questi aggregatori della domanda, che quindi andranno a fornire diciamo dei servizi di flessibilità e a rispondere appunto alle esigenze di questo mercato in trasformazione. C'è il tema dello sviluppo delle rinnovabili, ci sono degli obiettivi che sono stati citati prima, che sono molto ambiziosi. In questo contesto chiaramente diciamo, l'Italia può, gli operatori italiani possono contribuire attraverso gli investimenti. Qua abbiamo diciamo, due società che sono appunto Falck e ERG, che sono impegnate nello sviluppo dell'eolico, ma c'è Saipem che per esempio sta impegnandosi in tutto lo sviluppo dell'eolico offshore, che è chiaramente uno degli obiettivi chiave per il raggiungimento dei risultati di incidenza delle rinnovabili nel mix energetico francese. C'è poi il mercato della vendita finale, quindi la vendita dell'energia elettrica e gas, che di fatto si sta progressivamente aprendo, e quindi per esempio operatori come Eni, Gas e Luce stanno diciamo, acquisendo quote di mercato, stanno crescendo. L'ultimo dato del primo quarter del 2018 mostrava praticamente che su 32 milioni di clienti residenziali, 6 milioni di clienti hanno scelto un fornitore alternativo, quindi progressivamente diciamo, si va verso un'apertura del mercato finale. C'è poi tutto il tema della convergenza dei mercati, e quindi in questo senso è molto importante lo sviluppo di tutte le infrastrutture transfrontaliere, quindi ad esempio diciamo, l'elettrodotto Savoia-Piemonte, che dovrebbe entrare in esercizio nel 2019, un elettrodotto che tra l'altro è stato finanziato anche da Intesa San Paolo, che aumenterà di 1200 megawatt la capacità di importazione e di esportazione tra i due paesi. Quindi questo diciamo, è un modo per avvicinare
i due paesi e l'interscambio dell'energia tra i due paesi. C'è poi il tema della sicurezza energetica, dove per esempio Intesa ha contribuito adesso nel rifinanziamento del terminale LNG di Dunkerque, che è il secondo terminale di rigassificazione in Europa, che quindi rappresenta, diciamo, un elemento molto centrale, molto importante per la diversificazione delle fonti, per tutti i temi relativi al gas di cui si parlava. Quindi ecco, queste sono un po' le aree di collaborazione. Vediamo che di fatto c'è un fortissimo interesse a trovare delle forme di dialogo e di cooperazione. Il mercato e il mondo dell'energia è oggetto di una trasformazione molto molto ampia, quindi sicuramente ci sono delle opportunità che possono essere, diciamo, messe a terra e implementate. Grazie.